E se non mancasse nulla? Se fosse un'idea stupida l'assenza che ci sperde? Variazione è ogni cosa che esiste. Una foresta è tronchi e non. Un codice a barre ha bisogno del bianco. Se fosse l'intero quella che a noi sembra parte. La breccia colma di luce le pietre. E' un vuoto di qualcosa che alza il vento. Forse soltanto le parole mancano. E noi che di parole siamo fatti.